Quando sei stanca di tutte queste parole, e mi guardi, e nei tuoi occhi c'è solo con passione spavento, io lo sento di nuovo che cosa sono. Non sono cattivo, no, nemmeno buono. Io sono la vipera che un giorno ti ricordi. Abbiamo visto rizzarsi in mezzo al sentiero. Stava lì, fiera, muta, a testa alta. Fiutava la distanza. Danzava piano la nostra, la sua paura. Era pura presenza, senza rimedio. Era la cosa viva, chiusa, veloce, velenosa. Dalla sua bocca spalancata, tra i fiori e i sassi, nessuna voce usciva. Nemmeno un suono. Ma quale spiegazione al mondo potrà mai essere chiara, come quello spediglio, quella risata senza rumore, che ci spiava i passi. Quando sei stanca di tutte queste parole, e mi guardi negli occhi con un sorriso storto, amaro, ripensa a quella voce. Ricordati del giorno che abbiamo visto la vipera cantare. Grazie. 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 Grazie.